Silenziosa, non fidatevi, finché non apre bocca, non fidatevi, il verde è caduto dal petto in lacrime. Faremo penitenza se il sangue lo consente, dice la madre correndo. Date il tamburo a chi non ha le mani, dice la madre correndo. Le mani tra i capelli, boom. La stanza era uno scudo, c'era uno sgabello solamente, uno sgabello solo su cui tutti gettavano il baltò. Vengono a mangiare con la benda nera, dicono buono, dicono cattivo. I calchi imperatori spalantano la bocca, guai se portassero la spada. Lei era padrona della casa, la casa è una reggia governata, chiusa, la casa è una casa chiusa. Guarda, salta all'occhio uno schizzo di sangue, tu non puoi lasciare bianco il mondo. Tieni in mano un martello trasparente, abbassa quel martello trasparente. Tu sei soltanto un fiume senza cuore, sei solo un corso d'acqua, senza il cuore. Il padre fiume non tornerà mai più alla cima del letto di una volta. Il padre fiume non tornerà mai più alle porte dell'inizio. Non imprecare al cielo se il fiume ti ha lasciato. Il padre va dicendo, la legge martella sull'acqua, la legge martella sull'acqua ogni volta che può. E il fiume è il cimitero, il fiume è il cimitero dei pesci d'acqua dolce. Grazie. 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 Grazie.